Firmato a Enna recentemente il patto di amicizia tra 4 club service internazionali dediti al servizio per gli altri. Francesco Cirillo, nella qualità di governatore del distretto 108 YB Sicilia del Lions Club International, Cristiana Sante Pocoroba, assistente del governatore del distretto del Rotary, Paolo Lodato, luogotenente governatore della divisione 5 del Kiwanis Club e Tiziana Campisi, presidente del club Soroptimis di Enna, hanno sottoscritto un accordo con l'intento di promuovere la fattiva ed efficace collaborazione tra i club per azioni congiunte e durature nel tempo, al fine di individuare i bisogni del territorio, delle comunità, svolgere servizi congiunti che promuovano con nuove opportunità e mirate strategie l'efficienza di alti valori nel commercio, nell'industria, nelle professioni, nelle attività pubbliche e private, puntando principalmente a una collaborazione efficace e solidale al fine di attenuare, risolvere e sconfiggere i problemi delle persone e migliorare la qualità della vita delle comunità, dare aiuto a chi ha bisogno, fornire servizio umanitario e contributi di impatto globale. Il patto di amicizia è stato sottoscritto in occasione della giornata della Celebrate Community, un'iniziativa congiunta delle 4 principali organizzazioni di volontariato, lanciata quest'anno con un focus sul servizio alla comunità locale durante la settimana dal 10 al 16 ottobre. Lions, Rotary, Soroptimist e Kiwanis già dall'inizio della pandemia hanno condiviso delle idee su future collaborazioni. Questo primo sforzo pubblico incoraggia i club a mettersi in contatto l'uno con l'altro per lavorare insieme su progetti che migliorano e apportano benefici alle comunità locali.